Siamo tutti pronti, allora la facciamo serie alla Sanremese? Puoi togliere la base, si ferma anche William. Siamo tutti pronti? Sì. Allora la facciamo alla Sanremese. Signori e signori, buonasera. In diretta dagli studi di RSS, solo per voi questa sera, si esibisce William Malera in Dopo il tramonto, dirige l'orchestra, il maestro Claudius DJ. Canta William Malera. Prego. A lungomare dopo il tramonto c'è un panorama eccezionale, c'è qualche barca arroccata in battigia, c'è la mia spiaggia, c'è pure il mio mare. Sole apponente, poi l'una levante, la radio, la chiesa ed il suo campanile, illuminato d'un giallo mostarda come il castello e il palazzo gentile. C'è chi rimane al proprio posto e chi sa già che dovrà ripartire. C'è chi è venuto una volta soltanto per poi tornare negli anni a venire sul lungomare. In pieno agosto, degustazione di pesce locale, fritto in padella, poi fuochi sull'acqua, dopo il piano par. Dal lungomare dopo il tramonto noti le insegne dei ristoranti noti, la gente vestita per festa, gli uomini dietro e le donne davanti, luci del porto, dopo il tramonto e schiere di barche a galla sul mare, mentre chi esce si gode l'estate, esagerando talvolta col bere. Tutte le sere per tutte le strade, via vai, di facce incrociate qua e là, figli di amici e compagni di scuola, visi di tutte le razze d'età, sul lungomare in pieno agosto, alla chiusura di tutti i locali, e qui passa, chi spazza, ritorna la luce nella mia città. E dimmi tu, di dove sei? Sei qui da tanto? E dove stai? E dimmi poi, cosa ci fai? Seduto al fresco del piano di Rizzo, guardando l'arco giù in fondo via Roma, con quella faccia da mezzo brigante e da mezzo clocha. Da lungomare, dopo il tramonto, l'uomo saliva lungo, via zitto, con il suo passo veloce, pulito. Ma percorrendo la tutta zigzag, dalla via Medici a via San Giuseppe, lui salutava ogni buon uomo. E per raggiungere via Campidoglio, passava prima per piazza Duomo, sul lungomare in pieno agosto. L'uomo c'è stato e con umiltà, dopo il tramonto, ha già dato luce a questa... Città... Ciao! Bravissimo! Applausi, applausi! Arrivano i complimenti! Arrivano i complimenti veramente anche su internet! Sei stato grandissimo! Grazie! Arrivano i complimenti! Grazie a tutti.